Mandi a tutti. Tra un'udienza e l'altra sono ancora un po' in tenuta da lavoro. Devo far girare la voce su quelle che sono le ultime novità per quanto riguarda la raccolta firme, elettorali, del Movimento Friuli per quanto riguarda le prossime elezioni regionali, in Friuli, in questo 2023. Lo storico simbolo del Movimento Friuli, sembra, stando alle voci, sta almeno tentando di ritornare in pista. Molti e diversi simboli autonomisti, del Friuli, lo stanno sostenendo, lo stanno aiutando da tutte le parti nella impresa, veramente sovrumana, alla quale è obbligato, dalla nuova legge elettorale FVG Porcellum, per una raccolta di firme davvero difficile, ma non impossibile. Un tentativo va comunque fatto. ehm, Non dobbiamo lasciare nulla di intentato, ed è per questo che, raccogliendo tantissime sollecitazioni che sono arrivate da varie parti, anche dagli utenti del web ad esempio, si è deciso di affiancare ad altre raccolte di firme che erano già in atto da tempo, diciamo la classica presenza di piazza, sui banchetti, per la raccolta delle sottoscrizioni elettorali che sono necessarie per le candidature del eh, Movimento Friuli, che è stato e speriamo ritorni ad essere lo storico movimento autonomista del Friuli e dei friulani, dall'Ivenza al Timavo. E quindi si è deciso di partire proprio dal Friuli occidentale, per cui l'obiettivo è quello di ehm, coprire Pordenone, anzitutto la città di Pordenone, ehm, in una delle varie circoscrizioni elettorali, nelle quali la legge elettorale regionale va a suddividere il Friuli, ehm, partendo proprio dal Friuli occidentale. Ecco, l'invito è a far girare la voce. Sabato 11 febbraio, in occasione del mercato, presso la piazza Cavour, nella mattinata dalle 8:30 alla mezzogiorno e mezzo, fino all'una, ecco, non oltre l'una, saranno a disposizione soprattutto degli elettori del Friuli occidentale, quindi della zona del Friuli che va dall'Ivenza al Timavo, ehm, diciamo, della ex provincia di Pordenone per capirci. Saranno a disposizione i moduli per la raccolta delle sottoscrizioni elettorali necessarie per le candidature, insomma, di una forza politica diversa dalle altre, da quelle che da destra, da sinistra hanno nelle varie legislature governato questa regione, con i risultati che sono sotto gli occhi di tutti. Forse è il caso anche di cambiare, o comunque di sostenere forze libere, forze diverse da quelle solite, forze più legate
al territorio del Friuli, ehm, se non altro per cambiare. L'appello è a tutti i vari sostenitori del Friuli occidentale a far girare la voce sui social, via mail, a tutti i contatti familiari, amicali, anche telefonici, insomma a raccogliere quanta più gente possibile, per sfruttare le ultime occasioni che la fissazione, ehm, diciamo molto anticipata delle consultazioni regionali, delle prossime elezioni regionali, determina a livello di scadenze per quanto riguarda la presentazione delle candidature. Quindi l'appello, ripeto, è a far girare la voce, a organizzarsi, a essere presenti e a dare il proprio piccolo, grande contributo a insomma al rinnovamento, della politica regionale. La protesta fine a se stessa, la lamentela, insomma, portano a poco se non a niente. Ehm, un piccolo gesto di collaborazione, di apertura, perché no, di fiducia, nei confronti del nuovo, anche dei molti giovani che stanno sostenendo, le nuove candidature del Movimento Friuli, può essere una delle vie per cambiare qualcosa auspicabilmente in meglio. Quindi, l'ho già fatta troppo lunga, vi invito tutti, sarò presente sicuramente anch'io, così come molti altri volontari, tutti volontari. Vi invito a Pordenone, insomma nella piazza principale in centro, piazza Cavour, sabato, questo prossimo sabato, 11 febbraio, a partire dalle 8:30, per tutta la mattinata fino alla mezza, all'1. Facciamo girare la voce perché ci saranno altre occasioni nel Friuli occidentale prossimamente, stiamo già lavorando alla loro organizzazione, ma per il momento questa è l'unica data sicura. Ehm, anche insomma, dopo qualche giorno ci saranno altre occasioni, altri appuntamenti, soprattutto presso alcuni tra i principali capoluoghi di mandamento, sempre nel Friuli occidentale e non solo. Non voglio adesso anticiparvi troppo senza sufficienti garanzie. Questa per il momento è l'unica data sicura che possiamo sicuramente divulgare. Per cui, ripeto, sabato 11 febbraio dalle 8:30 alle 12:30 fino all'1 in piazza Cavour a Pordenone in centro, in città. eh, Confidiamo di trovare una buona accoglienza e magari un sostegno ancora migliore da parte, sì, della città, ma anche di tutto il territorio del Friuli occidentale. Grazie a tutti per il vostro contributo, il vostro sostegno e il vostro apprezzamento che già iniziamo a sentire da varie parti, insomma, grazie a vari canali. È una, come dire, una candidatura spontanea che sale dal basso. Siate anche voi protagonisti del nuovo che tutti ci auguriamo si riesca a concretizzare anche grazie al vostro importante, se non sostituibile, piccolo grande contributo. Basta una firma che non costa niente. Passaparola, facciamo girare, seminiamo
A presto, mandi a tutti.